Un implume, spaurito bitonto, crolla sul terreno malconcio e impraticabile del fanuzzi di Brindisi. Resiste un tempo con la forza antica dell'orgoglio, ma poi l'abisso tecnico che lo separa dallo squadrone biancazzurro incide la differenza decisiva sulle sorti del match. Mister Valeriano Loseto lenisce come può l'ultima pugnalata della Dea troppo bendata, braccio fratturato per Lucchese e luce spenta per sempre a centrocampo. Così tra i pali ci va Figliola, Gianfrede e Silletti baluardi friabili purtroppo al centro, esterni Riefolo e Guarnaccia, si smazzano la manovra il gladiatorino Mariani e Cutrone, il mancino lucente di Chiaradia e il dinamismo di Muscatiello al servizio di Capitan Palazzo e Maffei. La corazzata di Danucci sfoggia ex Neroverdi in ogni reparto, con Sirri in difesa, Danna di imperversare sull'ala, con Palumbo dall'altro versante e Santoro Maramaldo davanti con Dammacco, in panca per giunta Triarico. A centrocampo si segnala Zampa, uno che ha giocato pure in Europa League. Insomma, l'ara per la vittima sacrificale era bella e pronta, ciò nonostante all'inizio si tiene botta. Minuto 4, Danna a sinistra in ebre avversaria e crossa, piatto sbirolo di Dammacco. Sesto, assist suicida di Guarnaccia, il 10 stoppa e piazza il cuoio nell'angolo. Vantaggio Brindisi. Al diciottesimo però l'illusorio ruggito di reazione, traversone calibrato di riefolo e incornata imparabile di Palazzo. Tre primi dopo ci prova l'ex pervana da fuori, alto. A tre dalla mezza ci riprova dai 25 metri l'autore del gol, blocca il portiere palesino. Scambio Palazzo Maffei al 41esimo e Rasoterra Gracile neutralizzato da Vismara. Tutto questo prima della ineluttabile grandine della ripresa. Al settimo, imbarcata generale De Leoncelli e il fantasista Illumina per Santoro che dribbla Figliola in sacca a porta vuota. Dieci minuti e doppietta per il centravanti di San Giovanni Rotondo. Danna per Palombo, la botta della punta prima viene schermata da Guarnaccia, poi sfera scaraventata in rete. Al 26esimo tira giù il mestosipario sul match di Piazza che, lanciato da Santoro, d'esterno fa secco l'estremo ospite.